Bartolomeo Bellanova per il Festival Internazionale di Poesia di Milano I Sensi Staccami la luce che non veda al passeggio Becchi bianchi e museruole carta da zucchero Che deragliano seguendo binario improbabile Per non sfiorarsi l'ombra Raffaello, senza il sorriso delle sue madonne Ha chiesto il reddito di sussistenza per non morire di fame Bruciami il tatto che ai polpastrelli di lattice Non fa differenza la buccia di mela E il declivio di delizie della schiena amata Brughe il vecchio, senza le gote delle sue popolane Si è gettato nella mosa Per non morire di tedio Dio mio, fammi cane, dilatami le narici Nell'orgia, fiorita di aprile, dentro ogni corolla Coi pollini e pistilli Affinami l'orecchio Che senta nel rotolare del vuoto Il rullo compressore della storia Che tutto tritura e appiana Saranno tre righe soltanto questi ultimi anni folli Tre righe scritte nell'ultima pagina Svolcita prima dell'indice Oppure le prime tre righe di un nuovo volume fiammante Scritto con un alfabeto di steli E le pagine leggere Come il velluto dei papadri Grazie Grazie Grazie